Oggi riangremare canale, coca cola ai youtuber a Romics Ciao amics, patiglione 6, se volete venire Se ci fosse qualcuno che conosco però, cioè se no La sciale, la la do a sciale Sciale Ah, cioè io la metto qua appostata No, no, è un grande Bella Ma me l'hanno rifiutata Beh, può talmente cagare, zia Quello sì che non trova perso non l'ha perso Ma niente, me l'ha rifiutata Sì, me l'ho rifiutata Ma niente, me l'ha rifiutata tutti la coca cola, è incredibile Bravo Ma se me pensano tipo che è droga, non ecco E seguendo un sogno chiamato, diamo la coca cola alla gente A fede la torta Scusa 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 Raga, sempre a tre le mani in alto Tutti le mani, mi raccomando ragazzi, facciamo fare un bel tiktok, eh Scusa Scusa E non ci piace Uno Due Tre Le mani Vai, a posto Missione compiuta Poca cola regalata a Federico Marconi Signori Scusa Scusa Scusa